ogni giorno spero che stasera antica ritrovi slancio, forza e voglia di volare sempre qui in alto di sta miseria che tanti figli soffre ancora come a me. Buongiorno a tutti da Giovanni e benvenuto sul mio canale Dalotto Idea. Oggi siamo un giorno prima della primavera, oggi siamo il 20 di marzo del 2022. Come potete vedere qui c'è stata una settimana sempre di pioggia, insomma c'è stato brutto tempo, nebbia, e oggi, un giorno prima della primavera, guardate che stanno cadendo le grandine, guardate quante ce ne sono. Qui ci avevo seminato i ceci, state vedendo tutto ciò che ci troviamo in Sicilia, ci sono ancora questi fenomeni come del resto di tutta l'Italia, di tutto il mondo, diciamo. Guardate all'incirca 10 minuti che stanno cadendo queste grandine. Sono piccolini, grazie a Dio. Non ho potuto fare niente questa settimana perché ha piovuto, perché ho un sacco di cose da sistemare. Qua c'è un albero che era secco, l'ho tagliato le radici, ora poco a poco lo devo tagliare, guardate. Poi qua ci devo seminare i pomodori, questo in aprile, però ce l'ho messi là in quella piccola sera che c'è là. Questa qua ci sono seminati i pomodori, melenzane, sono coperti con la plastica, cerco di anticipare anche un mese, così sono a coperto. State vedendo qua, quelle sono le fave, là ci sono le fragole, sempre che potete trovare il video sul mio canale se volete vedere quando ho fatto questo impianto di fragole. Ho fatto la rincalzatura delle fave, che ho fatto anche il video. Là ci sono, come ho detto, ci sono i pomodori, le melenzane, sono coperti là. Là ci sono anche le fragole, guardate quante grandine ci sono, le fave. Là ci sono anche cose messe coperte con la plastica, che ho creato una piccola sera. E niente, e questa qua è la giornata prima della primavera. Va bene, io vi lascio con questa panoramica e che dire, una buona domenica, ci rivediamo ai prossimi video. Una buona domenica, ciao a tutti da Giovanni.